Ripartiamo dalla voce, il podcast della Federazione Italiana Teatro Amatori. La magia delle voci. Mi chiamo Franca Mercantini e abito a Pesaro, in via Respighi, numero 9. E ho scritto questa poesia che si intitola Corriandol de ricord. A Varcurdè, quando era bello una volta il carnevel, i feva i veglioni in tutti i paesi, in tlesel senza pretesi, s'adò tavlin, sedie, banchel, lupin, spuma e bracciadel. L'orchestra la si chiamava complesso, qui chi suoneva, i suoneva tempers, mo pen d'entusiasmo e accanit, i suoneva fin tant chi ne era sfinit. Che calic de fom, che allegria! Baleva la nonna, la madre e la zia, a sé tutti insieme, giovane e anziani. E quanti giovanotti zaresi, i giva ballet un chi paese, aveva un'aria de baldanza, sfoggian tutta l'eleganza, i calzons alla piga secca, in la bocca la sigaretta, ben pettinezza scarminel e la brillantina, la camicia fresca de varechina, le scar del zi, ben lustret, sai sopra tacnov e arsulet, e chi gagà in pomated, i gireva come il gal del merchet, e sa la mossa cascant, i mandeva da balè quasi cantant. Signora, sa su fiola, a pos fe un bal, sa mer so forestier, al so del gal. Avenga balè ma qua so, perché gli ave le fioli belli un bel po'. E che le medre lusinghet le limeva la bocca d'un sé sospiret, e lei pensava già d'ave un gendre de città, quan se, quant no. Oh, a vedrem, nel so. E passezza il carnevel, sai su coriandol e le sustel, ma basta chiuda gli occhi e un po' di fantasia e t'artrov è il più bel carnevel e la tua compagnia.